Mostrami l'Eterno. Sofia, che ti trattieni nella mia anima, fai del mio tempio di carne parola. Malakut, regno dell'angelo mediatore, rivela l'adorato all'adorante. Terra di Urcalia, che accogli il mondo inintellegibile e quello sensibile, e che riveli Dio a Dio stesso. Attraversami. Barzak, luogo di immaginazione, di apparizione e di sostanza spirituale, ove chi vede è visto. Mostrami l'Eterno, secondo la mia fede. E mentre mi specchio nel lago di Dio, fa che il lago si specchi nei miei occhi. Incantami. Trattienimi, profondo altro. Sto per giungere in luogo sacro ove attendere il mistero che si mostra e svanisce, che è presenza-assenza. Eccomi, oh Dio, incantami. Mettimi nel tuo cuore e, se preferisci, rapiscimi. Trascinami via da qui, da ogni uomo e creatura, da ogni sole e terra. Catturami in eterno, ma lasciami un istante nella tua luce, affinché scaldi la mia anima con la tua poesia. Lasciami leggere un sol rigo, una parola delle tue, perché possa al mio ritorno trovare frutto nella mia terra. Lascia che diventi ladro dei tuoi versi e che su 2 fogli di pura carta bianca possa copiare le tue odi. Le userò come ali per fare ritorno alla mia terra e, rileggendoli, sapere di avere ancora qualcosa da scrivere, qualcosa da dare. Ed io sarò lì. Non lasciare alla mercé i miei versi, perché sono appassionati come le carezze. Bisbegliali quieti nella terra di mezzo, mentre amano l'amore caldo e sono erranti del cuore. E fin tanto che essi apprezzeranno la parola che si fa respiro e il senso che si fa lacrima, tu sussurrali. E io sarò lì tra il fuoco delle rime, dove il sole ridente sbottona le foglie e i fiori emettono delizie, e ti riempirò di baci. È sempre consacrato l'amore. È sempre consacrato l'amore di mia madre, perché mi ha dato fiato e vita. Consacrato è quello di mio padre, perché mi ha fatto diventare un uomo. Consacrato è l'amore della mia donna, perché m'ama e mi cammina accanto. Consacrato è quello dei miei figli, che marciano nel futuro portando nello spirito la mia essenza. Consacrato è l'amore di Dio, che mi carezza il cuore e mi vezzeggia dandomi speranza. Consacrato è l'amore che, senza merito, mi fa cogliere il mistero e mi partecipa l'oltre. Consacrato è l'amore dei versi, verità che passa nell'anima e lascia un segno. È sempre consacrato l'amore.
A me basta soltanto guardarti negli occhi. Madre, portami con te in quel tempo di mani solerti e di soavi carezze, di dita tra i miei capelli folti e di sguardi teneri di desiderio. Portami con te, dove i sogni del cuore, nel tuo cuore, s'avverano tutti. Portami indietro, dove io e te vivemmo l'amore quieto in acqua e in ventre chiaro, nell'oasi dei tuoi baci, dove cielo e terra si plasmano in pane caldo da mangiare. Madre, portami ai miei anni non vissuti, a quell'infanzia e giovinezza perdute nel dolore, lì dove potrò provare almeno una volta ad essere felice. Madre, portami con te. A me basta soltanto guardarti negli occhi.